Giulio Cainarca, a tutti coloro che sono all'ascolto di Radio Padania Libera e ben trovati al nostro appuntamento quotidiano con Onda Libera, dedicato come sempre alle principali questioni di giornata. Alle 11.30 però ci collegheremo con Roma, quella conferenza stampa di Matteo Salvini sui temi dell'iniziativa politica leghista. Tra i temi di cui poi parleremo anche il compleanno di Mare Nostrum. Se ne occupa peraltro oggi su Il Giornale anche Gian Michalessin, alla luce di una proposta venuta dalla ministra Lanzetta, ministra per i rapporti con le regioni, che in sostanza ha proposto la candidatura di Calabria, Sicilia, Puglia e il comune di Lampedusa al Nobel per la pace per l'operazione Mare Nostrum. Intanto però la prima pagina dell'agenzia ANSA di stamani, che si apre con l'incontro di Renzi con i sindacati in tema di riforma del lavoro, o se vi piace dirla all'inglese Jobs Act, ci sono sorprendenti punti di intesa, fa sapere il Presidente del Consiglio, ma la CGIL conferma il giudizio negativo sul modo in cui si sta componendo l'intervento sul lavoro. Terminato l'incontro con i sindacati, a Palazzo Chigi è in corso quello del governo con i rappresentanti delle imprese. Vogliamo tornare a essere leader in Europa, ha detto il Premier Renzi, secondo quel che riferiscono fonti di governo, aprendo l'incontro con i rappresentanti delle imprese. In questo caso il Premier ha ribadito: manterremo il rispetto del 3% nel rapporto deficit-PIL. E sempre dalla prima pagina dell'agenzia ANSA di stamani, il pugno duro di Alfano contro la trascrizione delle nozze gay. I sindaci le annullino o ci sarà la cancellazione d'ufficio. Una circolare del ministro dell'Interno Alfano ai prefetti affinché i prefetti rivolgano un formale invito al ritiro e alla cancellazione delle trascrizioni di nozze gay contratte all'estero, avvertendo che in caso di inerzia si procederà all'annullamento d'ufficio degli atti illegittimamente adottati, ha detto il ministro dell'Interno Angelino Alfano. Il punto è uno, ha detto Alfano. A ogni evidenza le direttive che sono state date con provvedimenti dei sindaci che prescrivono agli ufficiali di stato civile di provvedere alla trascrizione di matrimoni celebrati all'estero tra persone dello stesso sesso non sono conformi alle leggi italiane. In Italia non è possibile che ci si sposi tra persone dello stesso sesso. Se ci si sposa tra persone dello stesso sesso, quei matrimoni non possono essere trascritti nei registri dello Stato civile italiano, per il semplice motivo che non è consentito dalla legge. Anzi, annuncio che proprio stamani firmerò una circolare che invierò ai prefetti della Repubblica Italiana, ha detto Alfano, con la quale circolare dirò esattamente quello che ho detto stamani. Dove risultino adottate queste direttive sindacali in materia di trascrizione delle unioni tra persone dello stesso sesso contratte all'estero e che vogliono essere registrate in Italia, dirò ai prefetti che si dovranno rivolgere ai sindaci dando loro un invito formale al ritiro di queste disposizioni e alla cancellazione delle trascrizioni. In caso di inerzia ci sarà annullamento degli atti d'ufficio, dice il ministro dell'Interno, mentre sempre dal primo piano dell'agenzia ANSA di stamani l'ok alla fusione Fiat Chrysler operativa dal 12 di ottobre. Le azioni di Fiat Chrysler Automobiles saranno quotate a New York e a Milano dal 13 di ottobre. Tutte le condizioni che permettono la fusione di Fiat SPA in Fiat Investment con la nascita di Fiat Chrysler Automobiles si sono avverate. L'effetto è dal 12 ottobre. Le azioni di Fiat Chrysler Automobiles, FCA in sigla all'italiana, saranno quotate a New York e a Milano dal 13 ottobre, lo annuncia una nota del gruppo. Venerdì 10 ottobre sarà l'ultimo giorno di quotazione del titolo Fiat sul mercato telematico di Milano, su Euronext France e alla Deutsche Börse. Il termine previsto dalla legge italiana per l'opposizione dei creditori è scaduto il 4 ottobre, non sono state proposte opposizioni. E sempre dalla prima pagina dell'agenzia ANSA di stamani, continuano i combattimenti a Kobane tra militanti curdi e jihadisti dello Stato islamico per il controllo della città siriana al confine con la Turchia. Si spara in diversi quartieri della città, nel centro della quale sventola ancora bandiera curda. Secondo fonti locali i combattimenti sono durati tutta la notte e sono stati accompagnati da numerosi lanci di mortaio. Un responsabile locale di Suruc, la città turca più vicina a Kobane, ha detto che circa 700 persone hanno attraversato il confine durante la notte e si sono rifugiate in Turchia, tra loro civili e membri delle forze di autodifesa kurde. I combattimenti tra i militanti curdi e i membri dell'ISIS, dello Stato islamico, si sono estesi a ovest e a sud della città di Kobane, all'indomani della presa da parte dei jihadisti di 3 quartieri a est.
Lo ha reso noto l'organizzazione non governativa Osservatorio Siriano dei Diritti Umani. L'osservatorio e un militante di Kobane hanno anche riferito di nuovi attacchi durante la notte da parte della coalizione guidata dagli Stati Uniti sulle postazioni jihadiste a est della città, che è al confine con la Turchia. Intanto negli Stati Uniti un cittadino americano di 19 anni, Mohammed Hamza Khan, è stato arrestato sabato all'aeroporto di Chicago ed è accusato formalmente di aver tentato di partire per la Turchia con lo scopo di passare clandestinamente in Siria e Iraq per unirsi ai terroristi dello Stato Islamico. Secondo quanto riferisce la rete televisiva CBS, Khan è stato condotto in tribunale in manette con indosso la tuta arancione da carcerato ed è stato incriminato per aver tentato di fornire sostegno materiale a un'organizzazione terroristica straniera. Aveva in programma di raggiungere Istanbul attraverso Vienna. Rischia fino a 15 anni di carcere. L'FBI ha trovato in perquisizione a casa sua una lettera indirizzata ai suoi genitori in cui Khan afferma di sentirsi in dovere di raggiungere il califfato che ora è diventato realtà. In Giappone, infine, la polizia ha fermato e interrogato uno studente di fede musulmana sospettato di voler aderire al fronte jihadista ispirato dallo Stato Islamico. L'uomo, 26 anni, studente dell'Università di Hokkaido, era pronto a partire per la Siria. Il portavoce del governo, Yoshihide Suga, ha assicurato che il Giappone agirà in modo proattivo per l'adozione di misure utili a prevenire il terrorismo. La comunità musulmana in Giappone è molto piccola e lontana da posizioni radicali, scrive l'agenzia ANSA. Intanto continua a crescere, dell'ultima notizia di primo piano di stamani, il numero di italiani che vanno a vivere all'estero. Nel 2013 ne sono partiti 94.126 contro i 78.941 del 2012. Il Regno Unito è il paese verso cui si sono maggiormente diretti i recenti migranti italiani, con una crescita del 71,5% rispetto all'anno precedente. A sorpresa è una regione del nord, la Lombardia, quella che ha subito la maggiore emorragia, con 16.418 partenze. Emerge dal rapporto Italiani nel mondo 2014 della Fondazione Migrantes, presentato oggi a Roma. Gli espatriati nel 2013 sono per il 56,3% uomini, non sposati nel 60% dei casi. La classe di età più rappresentata è quella che va dai 18 ai 34 anni, il 36% di coloro che hanno espatriato, seguita da quella dei 35-49 anni. La decisione di partire è motivata in gran parte dalla crisi economica e dalla disoccupazione, scrive ancora l'agenzia ANSA. L'aumento in assoluto dei cittadini italiani iscritti all'AIRE, l'anagrafe degli italiani residenti all'estero, è di 141.000 nel corso del 2013, 3,1% in più rispetto all'anno precedente. Nel mondo sono 4.482.115 i connazionali residenti all'estero e iscritti all'anagrafe degli italiani residenti all'estero al 1 gennaio del 2014. L'Argentina è il primo paese di residenza per gli italiani, seguita da Germania, Svizzera, Francia. Il 52,1% degli italiani iscritti all'AIRE è di origine meridionale, i minori sono 691.222, in lieve calo rispetto al 2012. Così l'agenzia ANSA. A proposito di migranti, un premio a Mare Nostrum, il premio Nobel per la pace, è la proposta del ministro Lanzetta, commentata oggi sul giornale da Gianmica Lessin. Peraltro il 18 ottobre a Milano la Lega organizza la manifestazione per l'anniversario di Mare Nostrum. Vi ricordo anche il numero amico per i pullman 0266 234 234, ripeto 0266 234 234. 3.000 donne, uomini e bambini in fondo al mare, scrive oggi sul giornale Gianmica Lessin. 150.000 disperati in un'Italia che non può e non sa come accoglierli. Il tutto al costo complessivo, secondo le stime del ministro dell'economia Padoan, di poco meno di 1 miliardo di euro. Il bilancio dell'operazione Mare Nostrum, anche se è diventata una docufiction televisiva che è stata prodotta da Corriere della Sera e Rai Fiction, anche se il tutto è diventato perfino una fiction, scrive Gianmica Lessin, il bilancio dell'operazione Mare Nostrum è una tragedia umana, sociale ed economica, ma rischia di diventare rappresentazione insopportabile se qualcuno cerca di lucrarci con la docufiction prodotta appunto da Corriere della Sera e Rai Fiction, aggiungendo la melassa della retorica
all'interesse personale. Il ministro per gli affari regionali, Maria Carmela Lanzetta, ex sindaca in Calabria, ci sta provando. È sua la proposta di candidare al Premio Nobel per la pace l'operazione Mare Nostrum nel suo complesso, insieme alle regioni Sicilia, Puglia e Calabria e il comune di Lampedusa. Una proposta che ha il sapore dell'opportunismo politico peggiore, scrive Gian Michalessin. Assegnare un Nobel per la pace a una missione che è responsabile indirettamente dell'annegamento di 3.000 persone che senza Mare Nostrum sarebbero rimaste altrove, appare macabro e grottesco. Sul versante della retorica spicca invece il tentativo di trasformare in una telenovela mielosa l'impegno del comandante Katia Pellegrino e degli 80 fra marinai e ufficiali della nave Libera, impegnati nelle operazioni di soccorso di Mare Nostrum. La scelta di Katia, 80 miglia a sud di Lampedusa, è il titolo di una specie di fiction, una via di mezzo fra telenovela e filmato da Istituto Luce, montato con tecniche da Minkul Pop, scrive Michalessin. La scelta di Katia, 80 miglia a sud di Lampedusa, è il titolo di questa specie di docu-fiction propinataci da Corriere della Sera e Rai Fiction. L'uso di musiche hollywoodiane, alternate da un editing spregiudicato e accattivante, punta a privilegiare i sentimenti sulla ragione, trasformando Katia e i suoi marinai in protagonisti di un prodotto che non è né da grande quotidiano né tantomeno da servizio pubblico come la Rai. Un prodotto in cui la spettacolarizzazione della tragedia e le emozioni da libro cuore servono a coprire errori e scelte sbagliate di chi ha deciso e mantenuto in vita l'operazione Mare Nostrum, per non farci capire perché prima di lanciare quell'immane e costosa missione non si sia raggiunto un accordo con l'Europa per la suddivisione dei costi e degli immigrati. Questa melassa indigeribile, però, qualche verità la regala, scrive ancora Michalessin sul giornale. Per esempio la verità dell'infermiere che veste mascherina, camice e guanti prima di esaminare gli immigrati provenienti da una Nigeria dove, spiega lo stesso infermiere, infuriano malattie endemiche, vale a dire Ebola, alla faccia di chi per mesi raccontava di rischi inesistenti. Oppure la verità dell'ufficiale che sorridendo ripete: ce la faremo a svuotare un continente, l'Africa, serve solo un po' di tempo, ma lo svuotiamo. Piccole scomode verità, conclude Michalessin, che neanche la retorica sdolcinata e le frasi ritagliate ad effetto riescono a seppellire. Così Gian Michalessin su Il Giornale. A proposito invece di economia, è l'altro degli argomenti in cui saranno involti gli italiani in questo ottobre, involti e involuti, visto anche la farraginosità delle norme. A proposito di economia, dicevamo, avremo presto l'opportunità di conoscere da vicino la signora Tasi, la nuova tassa sulla casa, o perlomeno una delle forme di tassa sulla casa, che poi non è questione solo di case, ma anche di capannoni, di terreni, di attività produttive. Di questo si occupa oggi Libero, per esempio, segnalando l'aumento record della Tasi rispetto alla vecchia imposizione sulla casa, in Veneto più 1600%, anche se il conto qui è fatto sulla vecchia ICI, prima dell'introduzione dell'IMU da parte di Mario Monti. Ma non saranno soltanto i proprietari di casa a piangere il prossimo 16 ottobre. All'appuntamento col fisco, scrive oggi Sandro Iacometti su Libero, all'appuntamento col fisco si dovranno presentare infatti anche imprenditori, artigiani e commercianti. Il conto sarà molto salato anche per loro. Chi fa impresa dovrà fare i conti con il combinato disposto dell'IMU più la Tasi, un mix micidiale che comporterà aumenti rispetto alla vecchia ICI che si aggirano tra il 100 e il 200%, con picchi a volte molto superiori. Gli immobili strumentali a uso produttivo del gruppo D, come recita la legge, cioè in pratica i capannoni, per capirci, sono soggetti a un'aliquota IMU, come per il 2013 e per il 2012, che può oscillare da un minimo del 7,6 per mille a un massimo del 10,6 per mille. A questo balzello nel 2014 si aggiunge la Tasi, con un'aliquota che varia da 0 al 2,5 per mille. Il valore può anche sommarsi allo 0,8 per mille che poi viene destinato dai comuni a eventuali detrazioni sulla Tasi.
L'unico limite posto dal legislatore, che comunque su questi immobili incassa il gettito IMU ad aliquota base, l'unico limite è che complessivamente il prelievo cumulato Tasi più IMU non può superare l'11,4 per 1000. La maggior parte dei comuni, se non tocca questa soglia massima, ci va molto vicino, con un ulteriore aggravio per le imprese. Perché? Perché l'aggravio viene dalla diminuzione, quest'anno, della percentuale di imposta da poter portare in deduzione dal reddito dal 30 al 20%, mentre la Tasi può essere portata tutta ad abbattimento dell'imponibile IRES e IRAP. Il risultato è un aumento generalizzato rispetto al 2013 e una stangata micidiale rispetto al 2011, quando c'era la vecchia tassa l'ICI. Secondo quanto racconta il presidente di Grafica Veneta, Fabio Franceschi, intervistato nell'ultimo libro di Stefano Lorenzetto, L'Italia che vorrei, fra ICI e altri balzelli immobiliari, il conto per la sua impresa tipografica era di 30.000 euro all'anno. Con la Tasi, ha detto l'imprenditore, ne pago 500.000, il 1.600% in più. Da proprietario della fabbrica, dice l'imprenditore veneto, sono diventato inquilino dello Stato. Anche senza toccare questi rincari incredibili, la media di capannoni e negozi andrà incontro a una stangata impressionante, scrive ancora Sandro Iacometti su Libero. Rispetto al 2013, secondo quanto risulta dai dati della Confederazione Generale Industria e Artigianato di Mestre, gli incrementi più pesanti si registrano a Pisa. Il salasso sarà maggiore quest'anno rispetto all'anno scorso del 31%, con aumento medio di 791 euro. La zona è la stessa dove lo scorso anno l'imprenditore di Cascina, Alberto Rocchi, ha deciso di smontare pezzo per pezzo il suo capannone dopo aver ricevuto dal commercialista un conto IMU per tutta la ditta di 80.000 euro, di cui 45.000 solo per l'immobile smantellato di 10.000 metri quadri. Mazzata anche per gli imprenditori di Treviso, più 17%, rincaro sul 2013 di 321 euro. Rispetto al 2011, ovviamente, gli aggravi sono pesantissimi per tutti. Le situazioni più critiche a Prato, Cagliari, Brescia e Torino. A Torino la tassazione sui capannoni è più che raddoppiata. Andando sugli esempi concreti, il conto poi sale anche per i negozi. Un negozio a Roma in zona semicentrale, 30 metri quadri, pagherà il 10% in più rispetto al 2013, il 195% in più rispetto all'ICI 2011. Su un capannone da 700.000 euro di valore catastale, il mix IMU più Tasi sarà più salato della vecchia IMU del 168% a Milano, dell'89,9% a Verona, del 91% a Roma, dell'82% a Cagliari. Il tutto al netto delle deduzioni spacciate dal governo come grandi agevolazioni. In estrema sintesi, la ricetta Monti è stata aggravata dal governo Letta e non è stata modificata in nulla, anzi ulteriormente aggravata dal governo Renzi. Lo abbiamo detto più volte, le cifre sintetiche, l'IMU, che vuol dire non solo casa, ma anche imposizione appunto sulle attività produttive, sugli immobili destinati ad attività produttive e sui terreni, ha generato sotto il governo Monti 24 miliardi. Ne sono previsti 30,6 almeno, i conti si faranno alla fine, col governo Renzi. In mezzo c'è stato il governo Letta, quindi i numeri sono questi. Uno. Quattro.
Altra questione di cui si parla in questi giorni, la liquidazione o TFR, trattamento di fine rapporto in busta paga. Come dovrebbe funzionare il meccanismo? Cerchiamo di capirlo perché è una questione che riguarda tutti i lavoratori dipendenti. Si vuole superare cioè il principio della liquidazione alla fine del rapporto di lavoro data al lavoratore con il passaggio su base volontaria, cioè per il lavoratore che lo sceglie, che lo vuole, il passaggio della liquidazione dentro la busta paga dei lavoratori, il che avverrebbe senza impattare sui bilanci delle aziende che di queste cifre si giovano costantemente, naturalmente, come capitale liquido disponibile. Benissimo, se il lavoratore sceglie su base volontaria di avere in busta paga il TFR, la liquidazione, invece di percepirla al termine dell'attività lavorativa con il suo datore di lavoro, che cosa succede? Senza andare a danneggiare i conti, i bilanci delle aziende, l'intervento prevede, secondo i piani del governo, e se ne occupa di nuovo oggi, dopo aver cercato di chiarire già nei giorni scorsi il Sole 24 Ore, l'intervento prevede il coinvolgimento del sistema bancario. Saranno dunque le banche e forse anche Cassa Depositi e Prestiti a garantire la solidità dei bilanci delle aziende, che si vedrebbero sottratti in teoria una certa cifra corrispondente appunto ai TFR, ai trattamenti di fine rapporto, alle liquidazioni dei lavoratori, che non rimarrebbero più nelle casse dell'azienda ma andrebbero nella busta paga dei lavoratori medesimi. Il buco verrebbe colmato dalle banche e dalla Cassa Depositi e Prestiti. Questo schema di intervento ha diversi autori. L'ispiratore principale di questa idea è, secondo quel che riporta il quotidiano di Confindustria, il professor Stefano Patriarca, esperto di politiche economiche del lavoro, che recentemente ha scritto su questo tema del TFR in busta paga sul sito lavoce.info, il sito promosso in primis dall'economista Tito Boeri. In pratica, la quota di liquidazione lorda maturata ogni anno verrebbe trasferita totalmente o al 50%, poi si vedrà la scelta definitiva, in busta paga, in soluzione unica per i lavoratori che scelgono tale soluzione, con l'appoggio del credito bancario per le imprese. Le imprese continuerebbero ad accantonare il TFR come attualmente previsto, cioè in bilancio, versandolo all'INPS o a un fondo di previdenza a seconda della dimensione o delle scelte già fatte dai propri dipendenti, e pagherebbero sempre le imprese l'importo della liquidazione al momento della chiusura del rapporto di lavoro, non più al dipendente, il quale lo ha già percepito in busta paga, bensì alla banca o al fondo bancario che hanno anticipato alle imprese la liquidità per poter pagare il dipendente in busta paga. In altre parole, non verrebbe toccato l'articolo 2120 del Codice Civile che intesta, per così dire, alle imprese il debito legato all'accantonamento di questo TFR, che è anche definito un salario differito dei dipendenti. Salario differito perché lo incassano alla fine del rapporto di lavoro. Semplicemente cambierebbe il creditore finale, cioè l'impresa non paga più il lavoratore, ma le banche. La base volontaria dell'operazione ieri ha fatto scattare l'ok del leader del nuovo centrodestra Alfano. Il vice ministro dell'economia Morando ha poi aggiunto che se faremo l'intervento sul TFR non provocherà nessuna riduzione della liquidità delle imprese e dal TFR dei lavoratori non sarà prelevato un euro in più di quello che viene già prelevato oggi. Il leader della CISL Bonanni ha fatto un'osservazione più critica, ha detto: non vorrei che l'opzione TFR servisse solo per le casse dello Stato per incamerare 5 miliardi, se il governo ha a cuore i lavoratori faccia un'operazione a tasse zero, che è poi quello che ha promesso il vice ministro Morando. In sostanza, come funzionerebbe nel dettaglio il meccanismo TFR in busta paga? Le aziende fino a 50 dipendenti continuerebbero ad accantonare la liquidazione, il TFR, con la rivalutazione prevista dalla legge, che è l'1,5% più lo 0,75% dell'inflazione. Le aziende dunque continuerebbero ad accantonare il TFR con questa rivalutazione prevista per legge per tutti i dipendenti che non hanno fatto la scelta per i fondi pensione. E a quel costo lo pagherebbero alle banche al momento della cessazione del rapporto di lavoro. Per le banche, da sole o con l'intervento anche di Cassa Depositi e Prestiti, questo prestito sarebbe, come si dice, risk free, cioè senza rischio, perché in caso di insolvenza del datore di lavoro, fallimento, oppure il datore di lavoro non è più in grado di pagare,
le banche potrebbero ricorrere al fondo assicurativo INPS, che è alimentato con un contributo dello 0,2% a carico dei datori di lavoro. La stessa logica si applicherebbe per le aziende con più di 50 dipendenti, le quali già versano la liquidazione, il TFR, al fondo di tesoreria gestito dall'INPS. L'anticipo bancario non cambierebbe niente per quanto riguarda i flussi fra imprese e INPS, e le banche incasserebbero la liquidazione maturata a fine rapporto di lavoro dall'INPS. L'ipotesi di mettere la liquidazione, il TFR, in busta paga in soluzione unica, per esempio il mese di febbraio, garantirebbe anche il mantenimento di una fiscalità separata. L'attuale aliquota IRPEF sul TFR o sugli anticipi previsti è legata alla media degli ultimi 5 anni e in media oggi è stimabile attorno al 23%. Mettere nelle buste paga il TFR significa per i lavoratori un maggior reddito pari a circa 40 euro al mese in caso di TFR erogato al 50%, 62 euro al mese in caso di TFR erogato al 75% e circa 82 euro al mese in caso di TFR erogato al 100%. Sono naturalmente delle medie, calcolate in questo caso dalla Fondazione Studi dei Consulenti del Lavoro, che in una nota diffusa ieri confermano le loro riserve su questa operazione perché, secondo la Fondazione Studi dei Consulenti del Lavoro, questa operazione creerebbe un danno al sistema pensionistico direttamente proporzionale al numero degli anni per cui viene percepito l'anticipo. Insomma, c'è un rischio in particolare per le microimprese. La Confcommercio ieri ha confermato la sua contrarietà all'operazione TFR. Secondo l'istituto di sondaggi IPR Marketing, l'ipotesi di inserire in busta paga il 50% della liquidazione del TFR, secondo dunque l'istituto di sondaggi IPR Marketing, l'ipotesi di inserire in busta paga il 50% del TFR vede favorevoli i lavoratori dipendenti al 55%, mentre le imprese sono contrarie per il 66%. Così puntualizza il Sole 24 Ore. Su questa questione del TFR c'è anche da segnalare un commento invece dalle pagine del Foglio. Il TFR è mio e lo gestisco io o no? Col punto di domanda. Una diffidenza trasversale verso una proposta liberal di sinistra. Il Foglio abbraccia decisamente questa riforma, la vede molto positivamente e si domanda a chi fa paura il TFR in busta paga. Non certamente fa paura ai lavoratori, perché si tratta di soldi loro, dei lavoratori, che sulla base delle intenzioni del governo finirebbero in busta paga, peraltro non tutti e in via facoltativa, cioè sulla base della scelta del singolo lavoratore. Logica vorrebbe che anche i sindacati si dicessero favorevoli e anche la sinistra vecchio stile dovrebbe mostrare simpatia per questo provvedimento che mette i lavoratori dipendenti, gli assunti, in condizione di decidere liberamente se congelare o spendere oppure fare tesoro della quota annuale della cosiddetta liquidazione. E invece no, c'è qualcosa di ostile alla proposta del Premier Renzi, una ostilità trasversale, limacciosa, nella quale scorre una diffidenza sospetta, scrive il Foglio. Da Confindustria alla CGIL, dai reduci del governo Letta agli avanzi del sindacalismo post-fascista tipo Renata Polverini in Forza Italia, fino ad alcune molecole del mondo accademico che si pretende liberista, è tutto un coro stonato ma potente. Ma per quale ragione si oppongono a questa riforma? Si può capire che a Giorgio Squinzi e alla lobby confindustriale faccia comodo difendere un capitalismo pigro e paraculo grazie ai risparmi del lavoro dipendente sigillati nel proprio retrobottega. Si comprende meno come faccia Susanna Camusso ad assecondare lo stesso punto di vista, quando il suo collega e avversario Maurizio Landini della FIOM la pensa invece all'opposto, cioè favorevole al TFR in busta paga. Non si comprendono le ragioni degli altri, quelli che urlano all'attentato statale contro la vecchiaia dei prossimi pensionati, quelli che assicurano che il governo vuole finanziare la domanda attraverso il risparmio privato o che Renzi sbloccherà le liquidazioni per taglieggiarle meglio con altre tasse.
quelli che fanno l'elogio di Bismarck, inventore del welfare in Prussia, un welfare coatto e a prova di libertà privata. È un modo gentile per disprezzare i lavoratori come se fossero minorenni, strabici, cicale, pronti a rovinarsi l'ultima stagione della vita, o forse solo potenziali simpatizzanti di un governo sgradito, scrive il Foglio, che invece abbraccia questa riforma. Di un'altra questione ancora, in tema di economia, parla invece il Giornale con Gianmaria De Francesco, ovvero una stangata fiscale che triplicherebbe il prelievo finora applicato alle partite IVA che aderiscono al regime dei minimi. Sarebbe un altro macigno sul sistema economico, scrive oggi il Giornale, e potrebbe essere seguito nel triennio 2016-2018 da un aumento dell'IVA e delle altre imposte indirette. La clausola di salvaguardia famosa, per cui se non riusciamo a raggiungere gli obiettivi di finanza pubblica scattano automaticamente una serie di aumenti delle tasse, però questo riguarda il 2016-2018. Più a breve però è a rischio, scrive il Giornale, il regime dei minimi delle partite IVA, cioè l'aliquota unica semplificata riservata a partite IVA che si siano iscritte recentemente alla Camera di Commercio e che era stata introdotta nell'estate del 2011 dal governo Berlusconi. Si tratta di un sistema di tassazione forfettario al 5% per le nuove imprese e per gli under 35, cioè per chi ha meno di 35 anni e abbia sotto i 30.000 euro di ricavi all'anno e 15.000 euro di acquisti. Questo sistema esonerava dal versamento dell'IVA e dell'IRES e dall'applicabilità degli studi di settore, con un regime forfettario minimo appunto di tassazione al 5%. Un salvagente, insomma, per le giovani partite IVA, i giovani professionisti e i disoccupati che si mettono in proprio e per le piccole autofficine. Un successo che in 3 anni ha visto oltre 700.000 aderenti a questo regime dei minimi. Ma la delega fiscale che il Parlamento ha affidato al governo nel periodo di passaggio tra i governi Letta e Renzi prevede la modifica di questo regime dei minimi, in teoria con l'intento di estendere la platea, di ampliarla a coloro che registrano ricavi fino a 55.000 euro, ma con una variante. Saranno introdotti 3 scaglioni tra i 25.000 e i 55.000 euro con l'aliquota minima fissata al 15%, cioè il triplo di quanto previsto finora. In questo senso il Giornale parla di triplicare il forfait per i lavoratori autonomi con ricavi sotto i 30.000 euro e dal 2016 più tasse per tutti. È sempre il Giornale poi a occuparsi di un altro argomento di economia, derivante però in questo caso dalla questione delle sanzioni alla Russia. L'embargo sulla Russia mi farà licenziare 50 dipendenti, dice al Giornale Angelo Marani, imprenditore stilista dell'alta moda. Ci tiriamo la zappa sui piedi, il governo non capisce. Qualcuno gli rimprovererà di fare il furbo, naturalmente, prendi la scusa per licenziare, ma è un ragionamento un po' frusto questo qui a volte, perché non credo che sia nella opinione dell'imprenditore normale, poi chi lo sa qual è la condizione specifica, però al di là di questo sono 2 valenze generali che magari a volte non si adattano al caso specifico. C'è chi vede in costoro che si lamentano quelli che prendono la palla al balzo per fare l'interesse aziendale in senso bieco, quello del padrone, tra virgolette, e chi invece pone il problema in termini generali. Il problema in termini generali comunque c'è, perché i danni lamentati per esempio dal settore agricolo sono danni abbastanza quantificabili in conseguenza già dell'embargo e delle sanzioni alla Russia. In ogni caso vediamo come ce la racconta il Giornale con Andrea Zambrano da Correggio, Reggio Emilia. Le prime a subire gli effetti delle sanzioni alla Russia sono state le aziende appunto agroalimentari che si sono viste chiudere le porte in faccia e adesso nella lista nera, conseguenza dell'embargo e delle sanzioni alla Russia, potrebbero finire anche altre eccellenze del manifatturiero made in Italy. Innanzitutto il settore tessile, alta moda in particolare, che sta già facendo i conti con le prime proiezioni negative in termini di vendite in Russia. Le aziende italiane sanno che in non pochi casi in ballo c'è la stessa sopravvivenza dell'azienda e lo sa anche Angelo Marani, imprenditore tessile di Correggio, a Reggio Emilia, che con la sua casa di moda ha toccato i vertici con creazioni di fascia alta per le quali i russi impazziscono. Noi italiani, dice oggi l'imprenditore Marani a Il Giornale, ci tiriamo la zappa sui piedi. Putin è il nostro miglior cliente, ma l'Unione Europea non vuole accorgersene. Le conseguenze di un embargo verso i nostri prodotti sono queste: ho un fatturato di 20 milioni,
88 dipendenti interni e circa 300 nell'indotto, tra fornitori e ricamatori, che lavorano solo per noi. La mia azienda, dice l'imprenditore al giornale di oggi, la mia azienda è sana, ma le vendite 2015 si stanno assestando su un meno 10%. Lo scorso anno eravamo su un più 25%. Se l'embargo alla Russia fosse attuato, saremmo costretti a far partire la cassa integrazione per 50 operai, o peggio ancora, i licenziamenti. L'embargo dovrebbe essere evitato, non è quello che ci riferiscono i nostri compratori russi, i quali ci hanno già prospettato questo rischio come concreto. La prospettiva di un embargo è concreta, anche se ad oggi non stiamo ragionando di tagli. Il problema non è Putin, dice ancora l'imprenditore. Putin fa i suoi interessi. Siamo noi che da 10 anni non facciamo politiche di sostegno per le nostre esportazioni. Io faccio tutto a Correggio. Siamo tra i pochi rimasti ad avere una produzione verticale tutta interna, dice ancora Angelo Marani. Sono passato indenne attraverso la crisi perché ho un prodotto di fascia alta, ma il governo non si occupa dell'eccellenza del manifatturiero. La moda ha un saldo attivo nella bilancia pagamenti di 20 miliardi di euro. Scontiamo le politiche espansioniste della Germania, che sta facendo di tutto per mortificarci. In che modo? Con decisioni che spingono l'Unione Europea a prendere iniziative tutte sfavorevoli al nostro manifatturiero. La Germania, prosegue l'imprenditore del tessile d'alta moda Angelo Marani da Correggio, Reggio Emilia, la Germania non punta sulla tracciabilità dei prodotti, invece il nostro prodotto è realizzato e finito in Italia con elevati standard di sicurezza. Ma questo alla Germania non interessa, perché non hanno un manifatturiero competitivo come il nostro. E poi c'è l'euro forte, e infatti la Germania non fa nulla per abbassarne il valore. Sanno di poterselo permettere. In questo modo ad essere ipercompetitivi diventano i cinesi. Ma se esporto in Cina devo preparare una montagna di incartamenti. La Cina però non lo fa. Per importare la Cina pretende quelle regole che a lei non vengono chieste per esportare. Quanto alla Regione Veneto, che ha avviato trattative parallele con i russi per frenare il blocco nel settore agroalimentare, il governo deve andare in questa direzione anche lui, dice l'imprenditore intervistato dal giornale Angelo Marani. Il governo deve sapere che noi abbiamo ottime ragioni sul piatto. Tutta la moda è prodotta in Italia. Cosa accadrebbe se mettessimo l'embargo ai marchi che sfilano nelle capitali della moda nel mondo? Così Angelo Marani, intervistato oggi dal giornale. A proposito di Germania, va segnalato anche l'articolo di Roberto Giardina da Berlino su Italia Oggi. Al vertice sul lavoro, domani a Milano, Angela Merkel e Matteo Renzi terranno conferenze stampa separate. L'idillio è finito fra Renzi e Merkel, scrive Giardina. Il premier non avrà neanche un selfie da mostrare all'opinione pubblica, un autoscatto con la cancelliera tedesca. Strade separate tra Roma e Berlino alla vigilia del vertice europeo sul lavoro domani a Milano. Tra Roma e Berlino il barometro segna tempo gelido, scrive Roberto Giardina dalla capitale tedesca. La cancelliera Merkel dovrà lasciare Milano prima della fine del vertice per urgenti impegni a casa sua, dice la giustificazione ufficiale. Niente show conclusivo fianco a fianco con Renzi, padrone di casa. Angela ruba così quel che a Renzi stava più a cuore, cioè una bella sceneggiata accanto alla donna più potente del mondo, scrive Giardina. Agli attacchi dei giorni scorsi di Renzi, Angela Merkel ha reagito da donna, da tedesca e da figlia di pastore protestante, con sano pragmatismo, senza dare soddisfazione. Io offesa? Ma quando mai? Ho di meglio da fare, ha fatto sapere in sostanza la cancelliera. E già il 30 agosto scorso Angela Merkel aveva dichiarato che vertici come quello di Milano, domani, non servono a nulla, sono tempo perso. E di tempo lei ne ha poco, impegnata su più fronti, dall'Ucraina ai conti che non sono così rosei come si prevedeva. Intanto il settimanale tedesco Der Spiegel ha titolato anzi così, dedicando 2 pagine al governo Renzi, Ein Land in agonie, cioè un paese in agonia, e non serve tradurre appunto. A Matteo, ritiene la rivista, non mancano i soldi a Renzi, ma mancano le idee e le riforme. Le banche italiane hanno ricevuto centinaia di miliardi dalla Banca Centrale Europea, ma alle imprese non sono arrivati neanche gli spiccioli. I privati non ottengono mutui e nemmeno prestiti. Così
scrive Der Spiegel parlando di un paese in agonia. A proposito di Germania, però, di nuovo sul giornale c'è l'articolo di Noam Benjamin su una questione che ogni tanto s'affaccia. Altro che Germania unita, titola oggi il giornale, cresce la ostalgia, cioè la nostalgia per il socialismo reale, per la Germania dell'Est. Per il 15% degli abitanti dell'Est della Repubblica Federale Tedesca si viveva meglio nel sistema della DDR, cioè della Repubblica Socialista Tedesca. Un sentimento sempre più forte negli ultimi anni. Nell'ottobre del 90 ci fu la riunificazione. Ma di Europa, di poteri e di Italia in vendita parla anche il professor Giulio Sapelli, storico dell'economia torinese, già autore di un libro su chi comanda in Italia e autore di un libro più recente che esce in questi giorni, Il potere in Italia, ed è l'oggetto della conversazione con Goffredo Pistelli su Italia Oggi a pagina 7, una lunga conversazione dove si parte da questa questione: che cos'è il potere e dov'è il potere oggi in Italia? Il potere in questo paese è una mucillaggine, dice il professor Sapelli. Dopo la distruzione dell'impresa pubblica non c'è stata la sostituzione da parte dei grandi gruppi privati. Le nostre imprese sono state privatizzate in maniera cleptocratica, che è una definizione elegante per dire i ladri se le sono mangiate, e hanno portato solo alla distruzione della grande impresa. Non c'è più il grande sistema delle partecipazioni statali, delle banche pubbliche. Sono rimasti gruppi bancari tra i più inefficienti al mondo. I gruppi privati, con l'uscita della Fiat, che ora è un gruppo anglo-olandese e americano, non ci sono più. Certo, è rimasta l'ENI, ma l'ENI è sotto attacco ormai da anni, con denunce cervellotiche che hanno portato a indagare anche sui trust patrimoniali personali. Una cosa al di là di ogni immaginazione totalitaria, dice il professor Sapelli. Quello che era l'IRI da un lato e Mediobanca dall'altro non c'è più. Sono scomparsi i grandi partiti, peraltro, e Berlusconi un grande potere non lo è stato mai. Aveva le televisioni, ma nulla al paragone con Gianni Agnelli e la sua Fiat. Che cosa resta, secondo Sapelli, in Italia? Le alte burocrazie, i cosiddetti grand commis, i vertici burocratici, e la magistratura soprattutto. Magistratura che però per natura è un potere diviso, con anime sempre in lotta fra loro. Una situazione grave, dice Sapelli a Italia Oggi, perché siamo in uno di quei passaggi in cui la storia si interseca con la cessione di quote di sovranità costituita da questa Europa. Europa che significa distruzione dello Stato nazionale. Ricorda Samuel Huntington che diceva che in questi casi emerge solitamente il potere dei militari. Noi non abbiamo neanche quelli. Cosa succede a questo paese? Che ci sono dei poteri internazionali che si stanno contendendo l'economia italiana, dice Sapelli a Italia Oggi. Stiamo subendo la pressione di alcune grandi potenze, innanzitutto gli Stati Uniti e la Gran Bretagna, che opera su diretto mandato statunitense, e poi Francia e Germania, che sono poteri più piccoli, ma nei quali c'è un sistema paese per cui quando un gruppo parte per fare un'acquisizione, per comprare un'impresa, c'è il ministero tedesco o francese di supporto. Giovedì scorso Renzi era alla City di Londra. Qualcuno ci ha visto la replica del Britannia, la famosa nave da crociera inglese che attraccò al largo di Civitavecchia nel 92, a bordo della quale furono trattate importanti privatizzazioni del governo di Giuliano Amato con gruppi britannici, con protagonista all'epoca Mario Draghi, direttore generale del Ministero del Tesoro di Carlo Azeglio Ciampi. Certo, dice Sapelli, ci fu tra il 92 e il 94 una certa pianificata spoliazione della nostra industria, con le privatizzazioni che videro protagonisti Ciampi e Prodi, oltre a Giuliano Amato. Ma non vedo un Britannia oggi in questo senso, piuttosto vedo un sistema sconvolto da lotte di settore. Esempio, i cinesi vogliono tutte le nostre reti, sebbene il gruppo dirigente di Cassa Depositi e Prestiti, che controlla le reti italiane, le infrastrutture di rete, sia culturalmente e storicamente più vicino alla Francia. I quali francesi, dice ancora Sapelli, vorrebbero anche loro queste infrastrutture, così come i tedeschi, che sono interessatissimi a fare shopping, a fare acquisti da noi. E si guardi anche alla vicenda della banca Unicredit. Unicredit aveva comprato la banca tedesca HBB, secondo le cronache. In realtà è la banca tedesca che di fatto sta condizionando Unicredit. È iniziata, insomma,
la campagna d'Italia. Quanto a Renzi, Renzi è stato incoraggiato e appoggiato dagli Stati Uniti, secondo il professor Sapelli. Non è stato semplicemente creato dagli Stati Uniti, ma appoggiato, perché oltre Atlantico hanno bisogno di politici europei che si possano opporre ad Angela Merkel per impedire che l'austerità tedesca blocchi il trattato transatlantico di commercio e investimento, il famoso TTIP, che si sta negoziando peraltro in segreto fra Europa e Stati Uniti. E perché la Germania non vuole questo trattato di scambio e di commercio fra Stati Uniti e Europa, giusto appunto? Intanto perché gli imprenditori tedeschi non lo gradiscono. C'è stata anche una recente, dura presa di posizione della Confindustria tedesca. Gli imprenditori tedeschi non vogliono l'imposizione di misurazioni, di standard tecnici che danneggerebbero molti settori dell'industria meccanica e di quella alimentare. E tra l'altro questo trattato di partnership transatlantica viene negoziato in assoluta segretezza, ciò che è assolutamente stupefacente, dice il professor Sapelli. C'è però un altro motivo che spinge gli americani contro Angela Merkel. Gli Stati Uniti sanno bene che non possono fare accordi con una economia in deflazione come è quella che l'austerità tedesca sta generando in Europa. Su questo sono d'accordo economisti americani di destra e di sinistra, da Paul Krugman a Paul Samuelson o Joseph Stiglitz. Sono tutti contro la Merkel. Da qui il favore con cui gli Stati Uniti guardano a Renzi. E non dimentichiamoci l'infatuazione del precedente ambasciatore americano in Italia, Thornton, per Beppe Grillo, definito un grande campione del rinnovamento. Renzi però come anti-Merkel funziona meglio, ma purtroppo deve fare i conti col fallimento di Mario Draghi, il quale non ha saputo garantire neanche la stabilità monetaria. Siamo in presenza di una deflazione spaventosa e poi la stessa configurazione data da Jean-Claude Juncker alla sua Commissione europea è una sconfitta per Renzi, dice il professor Sapelli, intervistato da Italia Oggi. Sul tema dell'Europa, delle classi dominanti e del potere, però, poteri forti che non ci sono più, titola Italia Oggi l'intervista a Giulio Sapelli. Sempre su Italia Oggi vale la pena di leggere il cameo di Riccardo Ruggeri a proposito di una frase che spesso Ruggeri ripete nei suoi scritti, ovvero la strategia seguita dall'establishment occidentale per gestire quella che tutti hanno definito la grande crisi economica, paragonabile a quella del 29, dal 2007-2008 in avanti. Qual è la strategia delle classi dirigenti per automantenersi al potere? Impoverire la classe media, sedare, addormentare, rimbambire quella povera. È la locuzione efficacemente sintetica trovata da Riccardo Ruggeri e da lui usata in più articoli e pezzi. Insomma, questi che governano hanno questa finalità: impoverire la classe media, sedare, addormentare la classe povera. È davvero curioso, scrive oggi Riccardo Ruggeri, il momento storico che stiamo vivendo noi occidentali. All'apparenza abbiamo tutto, eppure siamo preoccupati, frustrati. Noi europei siamo appena il 7% della popolazione mondiale, produciamo il 25% del PIL, della ricchezza, consumiamo addirittura il 50% del welfare dell'intero globo. Salvo la saggia signora Merkel, che questi tre numeri si riporta sempre nella borsetta, nessuno che li voglia conoscere e nessuno di noi che si chieda com'è possibile mantenere questi privilegi, vista anche la nostra innata generosità nell'accogliere senza regole tutti i disperati del mondo. Nel contempo vogliamo crescere, cioè diventare più ricchi, vogliamo più diritti, cioè siamo sempre più freddi sui doveri, e non solo per noi, ma per tutti. Per alcuni devono essere estesi anche agli animali. Vogliamo creare in questa terra europea una specie di Eden intellettuale ed economico. Tutto bellissimo. In fondo cosa serve per raggiungere l'obiettivo nobile? Ci hanno convinto che bastano cibi OGM, un iPhone, la sua mostruosa capacità di elaborazione e un set sterminato di applicazioni, di app. Ed è fatta. Guardate i nostri leader. Con 2 smanettate su internet governano organizzazioni complesse come gli stati, tenendo i cittadini informati di ogni nuance della loro e della nostra vita. Un tweet e il Papa apre il sinodo. Quando 4 ragazzotti privilegiati occupy qualcosa si impossessano di una piazza, usando arroganza e violenza, pretendendo che un presidente eletto venga cacciato coi forconi, anziché chiamarlo col suo nome, golpe, scatta in noi l'immediata solidarietà. Ai nostri occhi ci appaiono Garibaldi e Mazzini in XVI.
Siamo talmente evoluti in termini di tolleranza che perfino i ragazzi del califfato, che abbiamo allevato nel più sano multiculturalismo, anche quando sgozzano, li consideriamo compagni che sbagliano. E alcuni di noi, i migliori, addirittura si chiedono dove abbiamo sbagliato. Gli unici cattivi per noi occidentali sono rimasti Putin e Xi, i due leader russo e cinese. Peraltro Russia e Cina erano l'innamoramento delle nostre elite negli anni 70. Caduto il muro, vogliono rimuovere ad ogni costo i due leader russo e cinese, scrive Riccardo Ruggeri, il cui pezzo poi termina con una considerazione sulle elite occidentali che rafforza quella sintesi: impoverire la classe media, sedare quella povera, che è un'efficace formula per spiegare quanto accade. Intanto però noi dovremmo essere in grado in questo momento di collegarci dopo la pubblicità con la conferenza stampa del segretario della Lega Nord, Matteo Salvini. Buon ascolto.
Adesso a te, perché ci siamo a te la parola. Ascoltiamo la conferenza stampa della sede della Stampa Estera a Roma con i due capigruppo della Lega al Senato e alla Camera e il segretario Salvini. Allora, innanzitutto grazie, vedremo di essere rapidissimi e poi rispondere alle domande se ci saranno. Partiamo dall'economia e dal teatrino fra Renzi e i sindacati, che secondo noi è assolutamente un teatrino. Se dovessi definire Renzi in termine gergale romano per la stampa estera, lo definirei un cazzaro. Sia una persona che parla tanto ma conclude poco, non so quale sia la traduzione, ma questo è il senso. Con tutto il rispetto per i cazzari. La nostra controproposta sul lavoro vi è o vi verrà distribuita adesso. Noi pensiamo, Renzi dice che sta facendo tutto questo per andare a Bruxelles da persona seria. Io penso che a Bruxelles dell'articolo 18 del TFR giusta paga non interessi nulla. Penso che a Bruxelles interessi un'Italia che torna a correre, a competere e ad assumere più che a licenziare. Le due mozioni che abbiamo depositato sia alla Camera che al Senato sono le nostre risposte come Lega per tornare a far correre le nostre imprese. Una sull'abolizione degli studi di settore, che sta massacrando migliaia e migliaia di piccole e medie imprese che non possono più assumere, e una soprattutto che è il centro della nostra proposta e battaglia fiscale, è il modello di flat tax che è studiato negli Stati Uniti, applicato in Russia, in Ungheria, in 40 paesi del mondo, che noi proponiamo in Italia come rivoluzione fiscale con un'aliquota fissa, secca, uguale per tutti del 20%, per rilanciare l'economia. Laddove è stata applicata ha ridotto l'evasione fiscale, ha aumentato gli introiti per lo Stato e ha diminuito le tasse per chi le già pagava. Sarebbe una rivoluzione culturale, prima ancora che economica, di cui, finito il tempo di parola con i sindacati, con Confindustria e con gli altri, chiederò formalmente a Renzi di potermi confrontare, perché pensiamo che la soluzione portata al Senato oggi risolva il problema. Peraltro al Senato io ci tenevo a avere capigruppo di Camera e Senato della Lega, siamo i più giovani in assoluto, quindi il rinnovamento qualcuno fa parole, noi abbiamo dei fatti impersonificati, ma seguiamo Gianmarco. Per dirvi l'interesse che il governo ha per questo Jobs Act, mi sembra che stamattina al Senato sia mancato per 4 volte il numero legale e fino ad oggi pomeriggio non comincia neanche la discussione. Quindi ci tengono così tanto che davanti alle televisioni ne parlano, ma poi a lavorarci non ci fanno. Da qui il cazzaro di cui sopra. Traduzione io l'ho cercato su Google. Persona che racconta abitualmente menzogne e si vanta di capacità e virtù che non possiede. Quindi sostanzialmente questo è il vocabolario che ci offre. Il milanese è un barlafus, il milanese è un barlafus. Quindi flat tax, scommessa secondo noi storica, che farebbe ripartire l'economia nell'arco non di 1000 giorni, ma di pochi mesi. Drastica riduzione fiscale, la scommessa sarebbe che lo Stato incassa di più perché tutti hanno convenienza a pagare le tasse. Col 60% di imposizione fiscale chi può evade o elude, col 20% io sono convinto la gente farebbe la coda per andare a pagare piuttosto che cercare vie d'uscita in Svizzera, Monte Carlo, via dicendo. Studi di settore che non hanno senso e poi legge Fornero, perché Renzi di tutto il mondo parla tranne che di quelli che il lavoro l'hanno perso per colpa di una legge votata anche da PD. Quindi sono i 3 caposaldi su cui si poggia la proposta politica per rilanciare il mondo del lavoro da parte della Lega, in attesa che l'Europa si riequilibri e di riacquistare una moneta più sensata rispetto all'euro, che continua ad essere un crimine nei confronti dell'umanità e dell'economia, stando ai numeri e ai risultati. Questo lo diciamo e lo facciamo a Roma, non solo, sono battaglie che facciamo a Bruxelles, sono battaglie che facciamo anche in alcune missioni internazionali che abbiamo in conto di fare da qui alle prossime settimane. Ho detto tutto, se vogliono aggiungere qualcosa Max e Gianmarco, e poi siamo qua per rispondere alle domande. Allora, il commerciale del Senato, l'unica cosa posso aggiungere è che tecnicamente quello che ha detto Matteo, i gruppi lo presenteranno sotto forma di mozione e chiederemo già nella capigruppo per quanto riguarda la Camera di domani
Le proposte della Lega per il rilancio dell'economia, potete continuare a seguire questa diretta sul nostro schermo e anche sul portale dell'informazione della RAI www.rainews.it. Noi torniamo all'emergenza Ebola perché l'Unione Europea ha chiesto alla Spagna di spiegare le circostanze che hanno portato al contagio degli 44% di disoccupazione giovanile o del 13% di disoccupazione generale. Bisogna ridare fiato all'impresa per tornare ad essere competitivi, a produrre e quindi ad assumere. Tutto il resto purtroppo ci sembra un teatrino messo in campo da entrambe le parti dello stesso Partito Democratico, che purtroppo e drammaticamente non porterà un posto di lavoro in più. Io volevo testimoniare la situazione imbarazzante che abbiamo vissuto questa mattina al Senato, dove, come ha detto giustamente il nostro segretario federale, per ben 4 volte è mancato il numero legale. Una situazione imbarazzante perché ormai gira voce, quello sapete quasi meglio di noi ormai, che tra poche ore il governo verrà in Senato a chiedere la fiducia su questo disegno di legge. Situazione altrettanto imbarazzante perché parlando con i sottosegretari in riunione di capigruppo settimana scorsa ci avevano assicurato e spergiurato il fatto che il governo mai e poi mai avrebbe chiesto la fiducia. Questa mattina, quando abbiamo ricordato ai colleghi che settimana scorsa ci avete detto una cosa, oggi ne state facendo un'altra e Stavamo ascoltando il discorso del capogruppo al Senato, Gianmarco Centinaio. Vediamo di riprendere subito appena l'audio ritorna disponibile. La conferenza stampa di Matteo Salvini con il capogruppo alla Camera, Massimiliano Federica, e al Senato, Gianmarco Centinaio, nella sede della stampa estera di Roma. Vediamo se è tornato disponibile l'audio e riprendiamo a collegarci appunto con la conferenza stampa. Sta parlando il capogruppo al Senato, Gianmarco Centinaio. Per scontato non do niente di quel che ho, neanche un minimo brivido, ora no. It's the air that I breathe, it's my fault at your feet. It is my song. I sing when you are
dice che anche la stessa Germania probabilmente ha finito di riempire di suoi prodotti tutta Europa e sta iniziando a soffrire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, via! Tana per papà, tana per la mamma seduta accanto a papà, tana per Giulia accanto a me, tana per Fido nel portabagagli e tana per il mio amico invisibile. Nissan Note, spazio versatile in movimento. L'abitabilità e il comfort da 11.900 euro con anticipo zero. Info su nissan.it. Tana libera tutti! Nissan, innovation that excites. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, chiama il